Bene, allora adesso rinaldo la parte che ti va a cantare così di saluci al non c'è per male e non la stiamo dicendo secondo me. Ma giusto con il 3 stelle esatto con il 3B Apple il canale della che non mi permette questo paga tutto in casa vamos discutir logo mesmo checar aí logo se pode por isso que sim logo meu caro segundo mistura este vídeo tu és a primeira e só de mal durante a minha vida logo que se vê que a minha Non mi dico what is this? Fez commentário, tio. Muito bem. Entendeu? Oi! Mamma, deixa eu ver o vídeo. Este. Oi, chove. Oi, chove. A fix 3. Oi, não. Ah. Me salvando de toda a casa, mestre. Oh my god. Guardate a paradisi, il tappo, leggere il
Facciamo se ne faccio un po'. Salutare.